Ah, è tutta la valle? Tutta la valle Mi insegna Saluto Buon strano Cos'è il? Di solito Aspetta Di solito ma non sempre Il pistone che spinge la pulezza indietro Per tender la fune Ah si Non è nella stessa stazione della Motrice Però qua si vede che è qua Cioè che è nella motrice Perché ho visto che c'era il buco Per la predisposizione del pistone Però non c'era niente Allora se ci sono qua stagionali Cosa vuoi sappia Eh, con questo tempo qua Lavorano poco tutti No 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 Ma è corta comunque questa qua Sì E' così qua Eh, vedi che c'hanno le bici Dov'è? Dov'è? No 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 L'hanno mandato un po' più veloce adesso Si si vede E si sente Vai E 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